I pioppi gravidi ondeggiano pallidi nell'aria, i pollini d'acqua limpida e fresca, i tuoi occhi d'abisso, forse da bere piano, con prudenza, se d'amore un mare nero, senza rive ne approdi, io vi ritorno con ardore e buone armi. Polvere attese, sui piedi fasciati, in sandali lievi, e il cuoio crepita di caldo e sudore, mi volgo indietro nel tempo e nei meandri nulla somiglia a te, tremi in silenzio, fermi un tempo, io in vetro mi son mutato.